Dottor Meloni, è arrivata la bocciatura per il quesito referendario, sentenza politica? È talmente politica che io sono contentissimo, perché con questa bocciatura dimostrano che i sardi non abbiamo mai voce e capitolo. Chiunque viene decide quello che dobbiamo fare noi. È stato detto che il quesito non era motivato. Come non sarebbe motivato? Basta leggere come si chiama, delle firme dove parlo della legge numero 84 del 17 agosto del 57 e della numero 881 del 25 ottobre del 97, che sono norme contemplate dall'articolo 80 della Costituzione italiana. Più di quello si muore. Voi dite si tratterebbe di un referendum consultivo. Infatti è consultivo previsto dalla Regione Sardegna. Il quesito chiede semplicemente ai sardi: sei d'accordo se con le leggi internazionali possiamo fare il raggiungimento dell'indipendenza? Cosa farete adesso? Martedì dalle 9 del mattino sarò alla Carlo Felice con chi mi vuole essere al mio fianco e cominciamo passo dopo passo a riprenderci il territorio sardo. Dove noi passeremo sarà territorio virtualmente liberato dall'Italia.